Sindaco Goodway, va tutto bene? Lascia perdere la signora in cima alla statua della gallina. Adesso Adventure Bay appartiene alla banda Bow Bow! Banda Bow Bow! Banda Bow Bow! Nessun centauro è troppo dispettoso per un cucciolo coraggioso! Poo Patrol, gli unici che possono fermare quei cattivi su due ruote sono i motocuccioli! State a vedere! Cuccioli, diamo il benvenuto al primo componente gatto della Poo Patrol! Wildcat! Fantastico! Sì! Wildcat! Quella deve essere la rimessa dei motocuccioli! È ora che la banda Bow Bow consegna un bel regalo distruttivo a domicilio! Vanno verso il burrone! Pronto, Wildcat? Miau! Super booster attivazione! Ehi! Fermate quella ruota! Così finirete dentro a quel burrone! Ce l'ho fatta! Gran bel numero, Wildcat! Ora cerca di bloccare le ruote con un gomitolo! Lasciate fare a me! Miau! Spara gomitoli! Ottimo lavoro, Wildcat! Sapevo che ce l'avresti fatta! Bravissimo! Bravo! Che fa il salvataggio! Questa missione è un po' strana! Delle scimmie hanno costruito una struttura per giocare e hanno intrappolato Carlos in una gabbia! Sul salvatore! Come hanno fatto delle scimmie a costruirla? Tracker ha detto che hanno usato degli attrezzi colorati che hanno trovato in giro! Per questa missione avrò bisogno di... Rocky! Semaforo verde, signore! E Chase! Ci pensa Chase, signore! Bene! Al lavoro! Pou Patrol! Torna qui! Alle scimmie non servono le pinze! E anche tu! Ridammelo! Pou Patrol! Meno male che siete arrivati! Per noi è un piacere, Carlos! Ti tireremo fuori in un baleno! Rocky, smonta questa struttura! Subito! Cacciavite! Grazie, Rocky! Rider? Non c'è di che, Carlos? Rider, Carlos! Avete visto Mandy? No, perché? Ecco perché! Quella ruota viene dal nostro Pou Patrol! Recuperiamo gli attrezzi prima che le scimmiette facciano altri danni! Oh, megafono! Ballane fresche! Venite a prenderli! Sì! Ottimo lavoro! Siete proprio dei bravi cuccioli! Grazie, Rider! Pou Patrol! Avete salvato la giungla da quelle scimmiette dispettose! Ogni volta che una scimmia combina qualche guaio, noi siamo a disposizione! Pou Patrol, siamo pronti all'azione, signore! Grazie per aver fatto presto! Il sindaco Goodway e il sindaco Hamdinger sono finiti con la loro slitta in una grossa crepa nel ghiaccio! Poveri sindaci! E dei lupi vogliono mangiare gli hamburger del sindaco Hamdinger! Bene! Al lavoro! Pou Patrol! Chase! Allontaniamo quei lupi! Uh! Sparapalle! Bene! Rubble vola nel crepaccio e porta su i sindaci uno alla volta! Due sindaci in arrivo! Ora vi portiamo fuori di qui! Prima io! Everest, segui i sindaci! Ryder, si sono appena fermati, ma sono troppo pesanti per il ghiaccio! Ci dobbiamo allontanare da questo... Ti salvo io, cicaletta! Niente paura, sindaci! La Pou Patrol vi riporterà a riva! Il vento ci sta portando in mare aperto! Zuma, i sindaci sono su quel blocco di ghiaccio! Dobbiamo riportarli a riva! Lascia che me ne occupi io, amico! Zuma! Cosa vuoi fare? Ti porto a fare un giretto! Everest, riesci ad afferrarlo? Sì! Arfione! Presto! I miei piedi sono tutti bagnati! Oh! Grazie, Pou Patrol! Ci avete salvati! Non c'è di che, sindaco! Ogni volta che rimanete bloccati nell'Artico, noi siamo a disposizione! Ieha! Benvenuti a questa puntata di Il Rodeo Rocambolesco! Tutti voi conoscete già il mio cavallino Rusty! Saluta il pubblico, Rusty! Ci siamo! La prima gara è la corsa negli stivali giganti! I due concorrenti devono restare in sella al loro cavallo più a lungo possibile! Quello che riuscirà a resistere più a lungo sarà il campione del Rodeo Rocambolesco! Buona fortuna, sindaco! Fortuna? Non mi serve la fortuna! Non quando ho con me la colla! Attento, gattino! Quella colla sta colando dappertutto! Cosa? Aspetta! Non ha ancora dato il via! Sindaco, scenda subito! Non posso! Ci sono incollato sopra! Rusty, sta attento! Non posso andarmene! Non ho ancora vinto! Tranquilla, Cowgirl Beryl! Aggiusteremo tutto e salveremo Rusty in un battibaleno! Come facciamo a salvare Rusty e il sindaco Handinger? Ci basterà qualche zampa in più! Zuma, devi prendere un cavallo! Tuffiamoci dentro! Salva gente! Forza, bello! Ora si torna a casa! E che ne sarà di me? Chase, attiva lo spara-palle! Spara-palle! Se colpisci il motore con la calamita, il cavallo si fermerà! Adesso! Per caso ho vinto! Grazie, amici! Avete salvato lo show e anche il mio cavallo! Oh, un gioco da ragazzi! Ogni volta che sei in un guaio rocambolesco, noi siamo a disposizione! Mini Patrol! È in arrivo un brutto temporale! E finirà per rovinarci il disegno! La nostra missione sarà di impedire che si bagni! Ora al lavoro, Mini Patrol! Allora, tu resta qui e proteggi il disegno! Oh no! Il vento sta facendo volare via la Mini Patrol! Fermi! Oh no! Sarà meglio chiamare la Bu-Patrol! Per fortuna che siete arrivati! Marshall? Scala! Stiamo bene! Raider, non credo che Kali resisterà a lungo! Chase, lancia la rete! Oh, rete! Bella presa! Giulia, Giulius, chiudete gli ombrelli, così il vento non li porterà via di nuovo! Questo cespuglio ha fatto cocodè! Non è stato il cespuglio! È cicaletta! Bene! Ottimo lavoro, cuccioli! Alex, è ora di portarli tutti dentro! Oh, che bello vedervi tutti sani e salvi! Ma adesso la pioggia caccellerà il nostro disegno! Hai avuto una grande idea a coprirlo con la Mini Patrol, Alex! E credo che possa ancora funzionare! Il nostro disegno è salvo! Ogni volta che la pioggia minaccia il vostro meraviglioso disegno, noi siamo a disposizione! Guarda gli episodi completi di Paw Patrol su Nickelodeon! Guarda gli episodi, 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 guarda gli episodi!